Una birra al giorno per più della metà dei pugliesi. Lo annuncia la Col di Retti. Bionda, rossa oscura e gradita proprio a tutti, giovani e meno giovani, donne e uomini. Il 5,5% dei residenti pugliesi beve birra. La bevanda, apprezzata trasversalmente, sta portando ad una fiorente crescita di industrie ed aziende nel settore, che sfiora quota 100 con le province di Bari e Lecce. 32 per il capoluogo di regione, 26 le aziende presenti nel territorio salentino, seguite dalla Capitanata con ben 14 birrifici, 13 a Taranto, 4 a Brindisi. Un consumo pro capite medio di 31,8 litri all'anno, il più alto di sempre, con una spesa totale delle famiglie che alla fine del 2018 si stima raggiungerà per la prima volta il miliardo di euro. Il nuovo trend della bevanda tanto amata in Puglia porta una novità e fa salire tra le preferenze quella artigianale. Un prodotto apprezzato ed innovativo che si trasforma ed assume connotazioni e sapori nuovi e ce n'è per tutti i gusti e i palati anche da queste parti. Così nasce la birra al carciofo a Brindisi, quella del grano senatore Cappelli a Corato, di Fichi a Mariotto, passando per quella alla canapa che arriva da Conversano. Un consumo consapevole e raffinato, sempre più alla ricerca di varietà, come spiega il presidente di Coldiretti Puglia, Savino Muraglia, attorno a cui stanno nascendo nuove figure professionali come il sommelier della birra, che conosce e riconosce ogni sapore e stile, degustandola ed interpretandone la composizione, il colore e il corpo, ed è in grado di suggerire gli abbinamenti ideali da accostare, non più solo alla pizza, ma a primi piatti, carne e pesce, fin anche ai dolci. Insomma, la bevanda è molto amata in crescita, che sia bionda, rossa o scura, purché sia rigorosamente a chilometro zero. E non c'è da meravigliarsi di questi numeri perché già da tempo gli italiani di Pugliesi mostrano grande interesse per la birra, come ci ricordava già il nostro Renzo Arbore in uno storico spot degli anni Ottanta. Andate tranquilli con la birra, proprio così, se vuoi andare forte vai piano con l'alcol, vai con la birra, meditate gente, meditate.